La trottola smarrita. C'era una volta un ragazzo, Peiru, che giocava davanti alla scuola di Masak. Suo cugino aveva portato una trottola. Siccome girava con fatica sull'erba, Peiru ebbe un'idea. Guarda come gira bene qui sopra sul bordo del pozzo. D'un tratto, patatrac, la trottola cadde in fondo al pozzo. Sciagurato, ti avevo detto di prestare attenzione. Arrangiati per rendermela. Io non me ne vado, gridò il cugino. Peru restò solo, moggio, e prese a piagnucolare. Si sporse sul bordo del pozzo e gridò: Trottola, trottola mia! Acque verde, acque nera, tutto ciò che si perde si ritrova, risuonò il pozzo. Senza riflettere, Peru saltò nel pozzo. Per fortuna atterrò nel secchio. Cominciò a vagabondare sull'acqua nera e verde. Dopo un certo tempo vide una casa. Davanti alla casa c'era una ragazza di spalle. Buongiorno, ragazzina, hai visto la mia trottola? Le domandò Peru. Buongiorno Peru, aiutami a riordinare la mia camera e forse non ti mangerò, disse lei voltandosi. E mostrando un'orribile faccia da mille piedi gigante. I denti di Peru cominciarono a battere dalla paura. Tuttavia seguì il grande mostro dalle enormi mandibole. Per 3 volte Peru corse il rischio di cadere nei rigagnoli di veleno vischioso e puzzolente prima di terminare di riordinare la camera. Poi il mostro disse: Acqua verde, acqua nera, tutto ciò che si perde si ritrova. Di colpo un palazzo apparve al suo fianco. Davanti alla porta una vecchina innaffiava i fiori. Buongiorno, signora. Avete forse visto la mia trottola? Le chiese Peru. Buongiorno, Peru. Aiutami a ridipingere il mio appartamento e forse non ti strangugerò, rispose la vecchina alzandosi. E mostrando le zampe gigantesche di un ragno mostruoso. Peru sentì i capelli drizzarsi sulla testa, tanto era spaventato. Tuttavia seguì il mostro peloso. 7 volte Peru rischiò di farsi intrappolare nei muri di seta appiccicosa e invisibile prima di terminare la pittura dell'appartamento. Poi il mostro gli disse: Acqua verde, acqua nera, tutto ciò che si perde si ritrova. Un messaggio apparve immediatamente tra le mani di Peru. È la rumecca che ha la trottola. Attenzione, cantale una canzone per addormentarla, lesse Peru. Contemporaneamente sentì uno stridore di denti dietro il palazzo. La rumecca, pensò Peru. 12 volte Peru corse il rischio di morire di paura prima di riuscire a cantare. Sonno, presto, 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 sonno, vieni presto.
Poi sentì solamente un russare spaventoso. Allora fece il giro dell'edificio a passi di lupo. Trovò una massa nera e verde. Teneva una trottola in mano. Quando Pairù cercò di prendere il suo gioco, la massa si mosse. Pairù svenne di paura. Quando si risvegliò, era davanti al pozzo di Masak. Suo cugino faceva girare la trottola sul bordo del pozzo. «Attento!» gli gridò Pairù. Comenius Regio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Ost, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.